locali è indiscutibile. La valenza sul piano delle azioni che svolgiamo tutti i giorni è forse ancora una delle poche cose che da parte dei cittadini hanno percepite come positive, come quelle che si possono ancora contattare, discutere con il sindaco, con l'assessore e con i consiglieri. Una rappresentanza delle istituzioni sul piano locale, credo qualificata, che cerca di svolgere un ruolo che è quello che l'ANCI ha sempre svolto, che è di mettere da parte quelle che sono le parti politiche e ragionare per il bene delle comunità, per il bene delle amministrazioni locali, dei sindaci in questo caso, dei comuni. E credo che rendendo molto concreto anche il lavoro che l'ANCI cerca di svolgere sul piano dell'interlocuzione, perché è un organismo che partecipa alle conferenze Stato-Città e dove va a contrattare quelle che sono le esigenze degli enti locali rispetto a manovre che vengono proposte da parte del governo e del Parlamento. È cambiato l'impostazione, quindi l'ANCI sta lavorando per recuperare questa cosa, che è di farsi partecipe ed essere partecipi assieme alle altre parti che hanno dovere e responsabilità di decisioni sulle politiche, sulle scelte per il Paese, come una parte importante del Paese. L'altra cosa è che ovviamente noi siamo rappresentanti di comuni, in questo caso del Veneto, in particolare, e c'è una condizione, tra virgolette, di ulteriore svantaggio rispetto agli altri. E questo viene dimostrato ogni volta quando nelle commissioni bilancio, finanze e dicendo c'è qualche parlamentare che giustamente chiede una relazione sullo stato delle autonomie locali. L'ultima del dottor Verdi in commissione finanze credo forse fine novembre, primo dicembre, la fotografia di una condizione dei comuni, degli enti locali del Veneto, dei comuni in particolare, dove c'è uno svantaggio storico ma confermato e che probabilmente si accentuerà ancora di più, che riguarda i trasferimenti agli enti locali, dove siamo l'ultima regione e oltre che essere l'ultima regione siamo anche l'ultima regione perché essendo una regione virtuosa, tra virgolette, subisce un doppio danno. E riguardano in particolare due aspetti, quello legato al patto di stabilità, perché nella provincia di Venezia abbiamo la stragrande maggioranza di comuni che devono rispettarlo, la regione Veneto un po' meno, perché ci sono molti comuni al di sotto dei 5.000 abitanti. Però nella provincia di Venezia l'incidenza sul piano io il calcolo Veneto stimato da ANCI, sono circa 1 miliardo e 300 milioni quelli che sono accantonati di risorse da parte degli enti locali di altre delle province che non possono essere spesi per il blocco della stabilità. Basterebbe riuscire a sbloccare almeno una parte di questi. C'è un emendamento dell'ANCI che dice questa cosa. L'anno scorso siamo riusciti ad avere un ulteriore vantaggio sul piano nazionale di circa 1 miliardo e 200 milioni, se non sbaglio, di risorse liberate per l'effetto della manovra che ha aumentato la percentuale di spese per il patto di stabilità. L'ANCI propone un'ulteriore estensione. L'altra cosa è quella di ovviamente non pensare di tagliare le cifre che abbiamo raccolto attraverso l'Istituto Nazionale IFEL, che ha fatto il conto, quindi dentro a quel calcolo dell'IFEL c'è anche l'ICI, quindi la legge che definisce che l'ICI deve essere compensato rispetto alle certificazioni, bisogna che ci sia certamente una mobilitazione. Anche in questi giorni qualcuno pensa che noi diamo le consulenze ai nostri parenti, che siamo autori di ruberie. Mi sto riferendo a un'azione di un grande sindacato italiano che dice insomma chi ha questo tipo di notizie le comunichi che le manderemo alla Corte dei Conti. Questa idea che dentro ai nostri municipi si rubino i soldi, si sprecano, si buttano via dalla finestra, oltre che in parte contemplata anche dentro a questo provvedimento. L'esempio delle sponsorizzazioni che diceva prima Igor Visentini, in giro per l'Italia, tra l'altro esperti legati al Ministero, perché quella norma, così come scritta, viene letta
che noi non potremo più dare nemmeno 5 centesimi alla scuola materna paritaria che ha un contributo da parte del comune per l'abbattimento della retta, per capirci. Allora io dico, le cose su cui ci dobbiamo concentrare, quindi di creare una forte lobby di questo territorio, e la lobby che dobbiamo creare adesso non è più tempo per cui rimangono fuori tutti gli attori di questo territorio, tutti, che non sono solo i parlamentari, che sono anche le rappresentanze delle associazioni, dei rappresentanti delle attività produttive, cioè sono tutti i soggetti che hanno a che fare con il lavoro che svolge l'attività dell'amministrazione comunale, oltre che l'attività che ovviamente ciascuno di noi riesce a dare per proprio contributo, non solo quella dove c'è un dovere, c'è una risposta legislativa da dare, ma anche l'iniziativa di ciascuna amministrazione. Perché se non riusciamo a fare questa cosa, scusate, io lo sto dicendo da un po' di tempo, probabilmente noi continueremo, faremo tante riunioni, faremo tanti incontri, ma prima passeremo comunque sempre ancora per quegli spreconi, per quelli che in ogni caso devono tagliare e possono tagliare, e che tutto sommato, anche se non ci viene rimborsata l'indennità di missione, che magari non è che andiamo a farci qualche viaggio noi per piacere, no? Perché questo prevede questa manovra, non solo degli amministratori ma anche dei dipendenti, così come è scritta. Cioè, è chiaro che insomma, da questo punto di vista insomma, noi abbiamo bisogno di creare un movimento e una consapevolezza anche da parte dei nostri cittadini che la situazione è, perché non è possibile che ci siano situazioni così diversificate sui comuni, anche i nostri, dove c'è qualcuno che ha l'addizionale intercomunale a 0,8, qualcuno a 0,5, qualcuno a 0,3. Questa è una condizione che non può essere accettabile in questa tra l'altro condizione economica. Che lì ci sia stato trasferito e compensato chi aveva l'aliquota del 4 per 1000, chi ce l'aveva al 5 e chi ce l'aveva al 5,5. Cioè sono dei dati di inequità e di ingiustizia che vanno sistemati. L'altra cosa che chiede l'ANCI, che chiederemo, è che non si tagli indistintamente tra chi è virtuoso e chi non lo è mai stato. Chi ha un altissimo indebitamento che è difficilmente sopportabile dalla spesa corrente e chi non ce l'ha. Questi sono due elementi molto facili da leggere. Tutti noi sappiamo che tutti i dati del nostro bilancio attraverso il sistema SIOP vanno a Roma e lì si leggono. Leggono anche le singole variazioni, figuriamoci, no? Allora, Giorgetti ci ha spiegato a pausa che è impossibile mettere mano a questa cosa. Ma non perché l'impossibile sia un dato di natura tecnica, è impossibile perché dal punto di vista politico, se si comincia a mettere mano a questa cosa, salta il paese. Io chiudo con l'invito ai nostri parlamentari di riuscire insomma a mantenere un filo con i sindaci. Io non so se questa sera emerge magari la necessità di creare un coordinamento, io non insomma uno strumento perché ci sia un contatto diretto con tutti, guardate, senza distinzioni, perché credo che magari Marco poi, che è componente della commissione che adesso sta esaminando questo provvedimento, ci dirà due cose che so. Poi tutte le cose che ha detto Rigoli, il personale, insomma, sono tutte quante argomentazioni che fanno parte di questo documento per l'osservazione legata a noi. Che la Regione stia con noi, faccia quello che deve fare per riscontrare un'esigenza degli enti locali, e la prima cosa che deve fare è di portare in approvazione quella legge che è già depositata in Regione. Ci vogliono probabilmente 3 settimane, forse anche meno, che costituisce l'assemblea degli enti locali. Questo strumento ci permette di concertare il patto di stabilità regionale. Se non c'è questo strumento non concertiamo nulla.